Buongiorno, oggi è il 30 dicembre 2021, giorno in cui sto ovviamente registrando questo video con grande soddisfazione che mi consente di fare una battuta di cui capirete sicuramente l'ironia. Prima o poi da grande farò il profeta. Perché esattamente un anno fa, cioè nel dicembre 2020, ho pubblicato un video che si intitola Teologi e alieni, che molti di voi sicuramente hanno visto, dove dicevo alcune cose in relazione al possibile rapporto tra la teologia, i problemi della teologia e l'eventuale esistenza di intelligenze oltre a quella umana che conosciamo. Bene, ultimamente è successo che stanno uscendo degli articoli circa notizie e situazioni che vanno in una direzione ben precisa, una direzione che ovviamente mi piace tantissimo. E prima di Natale abbiamo pubblicato sulle nostre pagine l'articolo di uno dei giornali che ha parlato di questa cosa e adesso ne vediamo altri perché ne vale veramente la pena, perché diciamo gli eventi si stanno rincorrendo sempre più rapidamente e non lo nascondo con mia grandissima soddisfazione. A quali eventi mi riferisco in particolare? Mi riferisco al fatto che la NASA ha di fatto arruolato 24 teologi per capire, studiare quali potrebbero essere le implicazioni sociali della rivelazione della esistenza di vite al di fuori di quella terrestre. Questo è un fatto importantissimo, è un progetto teologico condotto presso il Center for Theological Inquiry dell'Università di Princeton nel New Jersey, un progetto che ha avuto un primo finanziamento di $1 milione, quindi ci credono molto fermamente. E questi giornali che vanno dalla Stampa al Fatto Quotidiano, Libero, poi vediamo addirittura anche l'Avvenire, cioè il quotidiano della Conferenza Episcopale Italiana, hanno riportato questa notizia e hanno riportato anche l'intervista a uno di questi teologi, riprendendola dal Daily Mail, che è il giornale che è un po' la fonte di tutte queste informazioni, di tutte queste notizie. L'intervista è stata fatta al dottor Andrew Davison, il quale, oltre a essere teologo, ha anche un PhD in biochimica all'Università di Oxford ed è uno dei appunto 24 convocati. Questo Davidson ha fatto delle affermazioni molto importanti. Per esempio dice che i credenti nel mondo hanno fatto grossi passi avanti nello spiegare l'ipotesi della vita aliena attraverso gli strumenti offerti dalle proprie dottrine religiose d'appartenenza. È esattamente quanto stiamo dicendo dal 2010. Studiando attentamente i cosiddetti testi sacri delle antiche religioni, quindi non soltanto la Bibbia, ma abbiamo fatto ultimamente anche un video dove abbiamo parlato a lungo anche dell'induismo, studiando attentamente quei testi si possono ricavare delle informazioni, cioè dare un grande contributo in termini di comprensione di fronte alla possibilità di scoprire vite aliene. Ecco, questo per fortuna a questo punto non lo diciamo soltanto noi, lo stiamo dicendo da 10 anni, ma lo stanno dicendo teologi molto importanti. Tra l'altro, appunto, dicevo, lui ha anche un PhD in biochimica. Questo mi ricorda, per esempio, altro teologo, padre Barry Downing, che ho più volte citato, il quale oltre a essere teologo, oltre a essere pastore, è anche fisico e si occupa dei rapporti tra religione e scienza, che quindi affermano con assoluta tranquillità, diciamo così, questa possibilità. Ora, questi giornali ricordano, non a caso, che padre Davison non è l'unico teologo ad affermare questo, e riportano le parole di padre José Gabriel Funes, che era stato direttore della Specola Vaticana, che è uno dei
centri di studi di astronomia più importanti del mondo. Adesso il direttore nominato da Francesco è padre Guy Consolmagno, anche lui gesuita, il quale padre Funes già faceva delle affermazioni molto importanti anni fa, e io ne avevo parlato in due dei miei libri, avevo riportato queste dichiarazioni, e i giornali ricordano che padre Funes sta guidando un progetto che si chiama Otros Mundos, Tierra, Humanidad y Espacio Remoto, quindi altri mondi, terra, umanità e spazio remoto, che appunto è votato alla ricerca in questa direzione. Io mi permetto così di leggere poche righe da questo libro, scritto parecchi anni fa, dove dicevo che l'astronomo gesuita Funes, direttore dal 2006 della Specola Vaticana, ha dichiarato esplicitamente la sua ferma convinzione nell'esistenza della vita extraterrestre, e afferma pure che un giorno incontreremo gli alieni come fratelli, fra virgolette. Non a caso, nel mese di novembre del 2009, presso la casina Pio IV, nella settimana di studi Astrobiology, promossa dalla Pontificia Accademia delle Scienze, l'8ª sessione dei lavori aveva come titolo Intelligenza altrove e vita ombra, e si è occupata delle ipotesi sull'esistenza di forme di vita senziente in altri mondi e della possibilità della presenza di forme di vita diverse dalla nostra nel nostro mondo. Come dire, c'è tutta una parte della teologia, e sono soprattutto teologi che sono anche scienziati, e questo non è un caso, che hanno la mente molto aperta e quindi si rendono conto del fatto che questo discorso della possibilità della vita aliena, soprattutto collegato a ciò che raccontano i cosiddetti testi sacri delle religioni che conosciamo, è un discorso che va affrontato con molta serietà. I credenti nel mondo hanno fatto grossi passi avanti nello spiegare l'ipotesi della vita aliena attraverso gli strumenti offerti dalle proprie dottrine religiose di appartenenza. È esattamente appunto ciò che diciamo da parecchi anni. Il Daily Mail riporta anche che Duilia De Meio, che è un'astronoma e professoressa di fisica alla Catholic University, dice che lei ha molti seminaristi che le pongono domande in questo senso. Cioè ormai le menti si stanno aprendo in questa direzione. È un cammino avviato. Io veramente non potete immaginare la grande soddisfazione che provo nel leggere queste cose. E lei dice, se siamo, cioè questa astronoma della Catholic University, se siamo i prodotti della creazione, perché non potremmo far evolvere la vita anche in altri pianeti? Non c'è niente che dica il contrario. E questo lei l'ha detto in una intervista al Washington Post in agosto. Quindi, come dire, stiamo viaggiando in una direzione precisa. E la cosa è talmente importante che, come vi ho detto prima, anche l'Avvenire se ne è occupato. Se ne è occupato proprio 2 giorni fa. Ha quindi richiamato questo intervento della NASA, questa operazione. Dice: la NASA ha chiamato 24 teologi in un progetto per dare vita a ponti di comprensione, per pensare insieme e informare il pubblico sulle preoccupazioni globali sulla vita extraterrestre. Adesso poi vi leggo altre cose dell'Avvenire, ma io ritengo che la gente sia molto meno preoccupata di quanto non si possa immaginare. Io mi sono accorto in questi anni che le persone sono infinitamente più aperte. Ci sono, lo so, purtroppo delle menti che, diciamo così, bonariamente, affettuosamente rimangono chiuse. Purtroppo alle volte sono anche menti di scienziati o di divulgatori scientifici che, come dire, negano a priori ogni tipo di possibilità. Non so perché è proprio dalla scienza che ci si dovrebbe attendere il massimo dell'apertura mentale. E invece, purtroppo, da alcune parti ovviamente della scienza arriva invece questo comportamento di chiusura pregiudiziale. Però
stiamo veramente per andare oltre. Con ciò che ha detto il Pentagono già alcuni mesi fa, e ne abbiamo parlato, e con quello che sta avvenendo adesso, direi che veramente è stata tracciata una magnifica linea di confine, cioè dalla quale non si può più tornare indietro. Sentiamo ancora che cosa dice l'Avvenire. Anche l'Avvenire riprende le parole di questo teologo, Davidson, il quale dice: il mio progetto è semplice da definire. Sto realizzando un'indagine sui temi principali della fede cristiana dal punto di vista della vita altrove nell'universo. Penso al suo rapporto con le dottrine della creazione, del peccato, della persona e dell'opera di Gesù, della redenzione, della rivelazione e dell'escatologia. Perché già come avevo detto nel video Teologi alieni, già il teologo cattolico Armin Kreiner si poneva lo stesso problema. Finora la mia attenzione si è concentrata principalmente su ciò che i teologi chiamano cristologia, la discussione su chi fosse Gesù e in particolare su cosa significa ritenerlo insieme umano e divino. Ora, vista l'elevata probabilità che esista la vita aliena, c'è una domanda teologica a cui dare risposta e riguarda la prospettiva della vita su altri mondi. Dobbiamo pensare a molte incarnazioni o solo a quella di cui parlano i teologi in Gesù? Un problema che deve essere affrontato prima che possa arrivare il grande annuncio. È stupendo. È davvero stupendo. Non mi sembra vero. Sono 12 anni che viaggio in una certa direzione e adesso sto avendo queste conferme fantastiche. Per conferme intendo dire che parlare di un certo problema non significa essere fuori di testa, ma significa partire dal presupposto che i testi antichi su cui hanno preso origine le religioni contengono un fondo di storia, un fondo di verità. Io ricordo che la cosiddetta paleoastronautica viene spesso, intanto derisa, è stata derisa e poi alle volte viene addirittura presentata come lo strumento per creare nuove religioni, creare nuove strutture di potere, creare nuovi guru. Ecco, ma chi afferma queste cose non si rende conto che è vero l'esatto contrario? Cioè, semmai la paleoastronautica ci aiuta a capire l'origine delle vecchie religioni e ci aiuta quindi a non ripetere più lo stesso errore. Cioè, è vero l'esatto opposto di ciò che dicono alcune persone che appunto fanno parte di quelli che purtroppo rimangono ancora un pochettino chiusi, ma si apriranno di fronte all'evidenza. A me sembra di avvertire in questo incalzare degli eventi sempre più rapido una sorta di rumore che si fa sempre più forte, sempre più incombente e che finirà per sfondare. Cioè, finora si sono aperte delle brecce nella diga, ma quando si aprono delle brecce sappiamo che prima o poi queste brecce portano alla distruzione di quella diga che tenta di fermare delle acque che non ce la fanno più a star ferme. Voglio finire con un riferimento biblico che mi ricorda proprio questa situazione. Anche qui lo riprendo dal mio libro, dove parlavo del capitolo 43 di Ezechiele e dove si parla del suono, cioè di un rumore che si fa sempre più incalzante, sempre più incombente quando arriva il Kavod di Yahweh. Il Kavod di Yahweh, quello che viene tradotto come gloria, e che forse un giorno scopriremo o accetteremo non essere gloria spirituale ma ben altro, proprio ciò di cui si sta andando alla ricerca attraverso la NASA e attraverso i teologi. Bene, qui nel versetto 2 si parla vi do la traduzione letterale, suono suo, cioè suono di Kavod, come suono di acque molte, e la terra era splendente da per Kavod di Yahweh. Cioè, è come un rumore di acque che incombono, che si fanno sempre più vicine, e la terra sotto il Kavod di Yahweh
risplendeva di questa luce riflessa. Ma la cosa più bella che ho riportato in questo libro è la versione dello stesso evento narrata nella Septuaginta, cioè nella cosiddetta Bibbia dei 70, quella scritta in greco, dove si dice «Kai phone tes paremboles, os phone displasiazonton pollon, kai ege exelampen, os phegos apotes doxes kykloten», e suono dell'ingresso del kavod come suono di moltiplicanti si molti, e la terra era splendente come luce derivante dal kavod intorno. Cioè, questa figura, questa descrizione dell'arrivo del kavod di Yahweh è per me la rappresentazione di ciò che sta arrivando adesso. Io una volta pensavo che non sarei mai riuscito ad arrivare a questo punto, invece gli eventi di questo momento mi stanno facendo nutrire una grande speranza, e quindi è una grande speranza che condivido con voi, che insomma ascoltate questi video e che quindi vivete di mente aperta, vivete di curiosità, vivete di dubbi, vivete come me di domande, e quindi andiamo avanti, ed è per questo che vi auguro con grande soddisfazione, con il sorriso e con grande speranza, uno straordinario buon tutto per tutto ciò che voi volete di meglio. Ciao, grazie e alla prossima.